narra, mio dea, del notturno nuotator la storia d'oltremarini Menei e delle segrete nozze che Aurora immortale mai non vide. Di Sesto e Abido, ove si ode raccontar della lampada, segnale d'amore, messaggera della volontà d'Afrodite, testimone d'occulti amori, annunciatrice delle proibite promesse di Eros. La lampada che Zeus celeste avrebbe dovuto accogliere nel consesso degli astri e battezzarla stella nuziale, perché fu complice delle folli angosce amorose e custodì il segreto di un sogno Menei, prima che aspro spirasse un vento ostico. Canta dunque insieme a me la doppia fine del lume che si spense e dei due amanti che insieme perirono. Sorgevano le città di Sesto e Abido di fronte l'una all'altra sulle opposte sponde del mare. Eros, teso l'arco, le colpì entrambe con una sola freccia, infiammando così il giovane Leandro e la vergine Ero. Ambedue erano gli splendidi astri di quelle città, l'uno pari all'altra. Lei stava a Sesto e lui ad Abido. Se mai un giorno andrete in quei luoghi, cercate la torre di Sesto, da cui Ero guidava Leandro reggendo il lume, e lo stretto sonoro dell'antica Abido, che tuttora piange di Leandro la sorte e l'amore. La fama della bellezza di Ero aveva raggiunto addirittura gli dèi, al punto da indurre lo stesso Apollo ad offrirle in dote l'ardente trono, affinché ella vi sedesse per farsi ammirare dagli immortali. Ed ella ebbe l'ardire di rifiutare tale offerta. Si narra pure che persino il soave Cupido abbia sofferto pene d'amore a causa sua, tanto che, non appena l'ebbe fissata negli occhi, fu colto da immediata cecità. Tale fu la sua bellezza che natura pianse vedendosi privata di tanta meraviglia. Quella fanciulla, infatti, le aveva tolto più di quanto non le avesse lasciato. Parimenti avvenente era Leandro, al punto che la splendente Cinzia avrebbe desiderato le braccia di lui come sua orbita, e persino Zeus avrebbe voluto sorbire il nettare dalla sua mano al posto di quella del bel Ganimede. Era quindi scritto nel destino che due simili bellezze si legassero per sempre l'una all'altra. Nata da sangue illustre, ignara di nozze e sacerdotessa di Afrodite, Ero Magnifica abitava una torre a vita presso il mare. Per saggezza e pudore non frequentava mai le adunanze femminili, né le danze gioiose delle coetanee, evitando la perfidia delle malelingue. Della bellezza altrui sono infatti invidiose le donne che non l'hanno, venerando invece sempre la dea di Citera. E spesso, oltre alla madre celeste, onorava con offerte propiziatorie anche Eros, temendo la sua faretra infuocata. Ma comunque, neppure così poté evitare le frecce ardenti. Non è il nostro potere amare oppure odiare a piacimento, poiché in noi la volontà è governata dal fato. Venne infatti la festa popolare che a Sesto si celebra in onore di Afrodite Marina e di Adone. In quel giorno sacro accorsero in massa da ogni angolo vicino o lontano, chi dalla Tessaglia, chi dalla Frigia, chi dalle divine Cipro e Citera, chi addirittura dalle isole estreme sul mare o dalle pendici fragranti del Libano, e chi, ovviamente, dalla vicina Abido. Nessuno mancò dei giovani festaioli, certo non per offrire sacrifici agli dei immortali, quanto piuttosto per correre dietro alle fanciulle. Molte erano le femmine e stelle che laggiù brillavano, ma più di ogni altra splendeva Ero, che rapiva il cuore di chi la contemplasse. Il fascino che da lei si sprigionava era davvero irresistibile per chiunque, al pari della seducente melodia delle sirene.
andava ella allora al tempio della divina Cipride, grazia splendente irradiando dal volto, quale pallida luna nascente. Al sommo delle candide gote v'era rossore di porpora, come sul rosa dal doppio colore, ed un prato di rose si sarebbe detto fiorire sulle sue membra. Roseo il colore della sua pelle, e rose le caviglie splendenti sotto la veste bianca. Mentirono gli antichi dicendo che erano tre le grazie. Davvero una degna sacerdotessa aveva trovato Afrodite. E tu, sventurato Leandro, non appena la vedesti, all'improvviso fosti vinto dalle frecce di fuoco. Al lampeggiar degli sguardi cresceva la fiamma d'amore, ed il cuore ribolliva per l'impeto di un fuoco indomabile, perché la bellezza perfetta ferisce più fondo di freccia acuta. Una volta scagliata, attraverso gli occhi scivola e si apre la strada fino al cuore. Leandro dapprima rimase stupefatto dalla meraviglia, tremando in cuor suo e vergognandosi d'essere stato vinto. Poi però non accettò più di rodersi l'animo con pene segrete. Reso ardito d'amore, avanzò in silenzio, arrestandosi proprio di fronte alla fanciulla e guardandola con occhi infiammati del desiderio. Lei, comprendendone le intenzioni, abbassò subito lo sguardo, ma furtivamente ricambiò gli sguardi amorevoli. Egli esultò allora in cuor suo, intuendo di non essere respinto. Non appena il sole discese verso l'estremo orizzonte, e mentre da laggiù sorgeva Espero, l'astro dell'ombra profonda, Leandro si accostò alla fanciulla, mostrandole il proprio ardore con lacrime, sospiri, parole che come soave armonia penetravano nelle orecchie di Ero, inebriandola. E nel contempo, dolcemente con la destra le sfiorava le rosee dita, che lei pudicamente ritraeva. Lui allora, con mano ardita, le afferrò un lembo della veste, conducendola verso i segreti penetrali del tempio. Con passo esitante, ella lo seguiva, fingendo di far resistenza, e simulando di minacciarlo, così dicendo: «Pazzo straniero, perché, sciagurato, proprio me vuoi prendere? Lascia il mio mantello e volgiti verso altre mete. Guardati dall'ira dei miei potenti genitori. Sappi che non è lecito toccare una sacerdotessa di Afrodite, né, inaudito, accostarsi al suo letto di vergine». Questa fu la minaccia, ma proprio da essa Leandro riconobbe i segni della persuasione, perché le minacce delle donne preannunciano discorsi d'amore. Perciò, baciandole il levigato collo, fragrante d'aromi, così le parlò, punto dall'assillo del desiderio: «Afrodite adorata più di Afrodite, beato chi ti generò e felice il grembo che ti portò. Ascolta le mie preghiere ed abbi pietà dell'amore che mi assilla. Non essere insieme bella e scortese. Solo le persone deformi si comportano senza grazia e creanza. La più ricca fra le miniere, se non viene sfruttata, non vale più di una misera spagna di terra. Un tesoro, se resta nascosto, è privo di valore. Quando invece si è messo a frutto, il tempo lo può moltiplicare. Così come uno splendido palazzo, se disabitato, cade presto in rovina. Sacerdotessa di Afrodite ti proclami ed in suo onore fai voto di castità. Ma così facendo commetti sacrilegio contro la sua divina natura. Ad una vergine non conviene servire Cipride, perché ella non si compiace di vergini. Perciò, se vuoi degnamente servirla, attendi alle sue opere e celebra i suoi riti, che son nozze e talami. Se ami la dea, segui la dolce legge degli amori che allietano l'animo e accogli come supplice e consorte me, che suo figlio Eros coi suoi dardi fece tua preda. Ricordati di Atalanta, la vergine Arcade, che volle sfuggire all'innamorato Melagnone. Per lo sdegno di Citerea, chi dapprima non era da lei desiderato,
le conquistò poi il cuore tutto. Cedi anche tu, non destare la collera divina, non farla tiranna e guarisci il cuore da te ferito, Ero, e amami come io ti amo. Tali argomenti usò egli e molti altri ancora, onde finalmente cedette lei che già era stata vinta. Così, avendo abboccato all'aureo amo di Eros, più ella si dibatteva e più saldamente era presa. E mentre Leandro non si stancava di ammirarla con occhi infiammati d'amore, la vergine muta teneva lo sguardo fisso a terra, coprendosi con le mani le gote arrossate, grattava appena la terra coi piedi e per pudore raccoglieva il mantello sulle spalle. Segni tutti questi premonitori di resa. Al fine ella, stillando dal volto il rossore della vergogna, gli rivolse queste dolci parole. Straniero, con le tue parole smuoveresti pure le pietre. Chi ti insegnò retorica per ingannar le fanciulle? E chi ti condusse questi miei lidi? Io dovrei abborrire le tue parole, e invece, ahimè, me ne lascio lusingare. Ma in ogni caso, tutto quello che hai detto è vano. Come potresti, infatti, straniero errante e infido, pubblicamente unirti a me? Sicuramente i miei genitori impedirebbero le nozze, e d'altra parte, se tu volessi restare nella mia patria in incognito, non potresti di certo celare il nostro amore. Di ciò che si fa in silenzio si sente poi parlare nei trilli. Io ignoro il tuo nome, mentre tu conosci il mio. Ero mi chiamo ed abito in compagnia di un'unica ancella, la torre famosa che svetta fino al cielo davanti a Sesto, sulla riva ondosa del mare profondo. E non vi sono accanto a me fanciulle coetanee, né mi accompagnano danze di giovani, ma sempre solo la voce ventosa del mare mi rimbomba negli orecchi. Leandro, intanto, colpito dal pungolo acuto del desiderio, meditava su come affrontare l'impresa d'amore. Gli venne in soccorso Eros medesimo, che, come ferisce mortali, oppure gli immortali, con le sue frecce, così dona ad essi rimedi per curare le ferite da lui provocate. Quindi, dopo un profondo sospiro, parlò parole accorte. Il mio nome è Leandro, ed abito la mia città, di fronte alla tua. Fanciulla, per amor tuo valcherò il mare selvaggio, anche se ribollisse di fuoco, e non avrò paura né della tempesta, né del rimbombo fragoroso della risacca. Ogni notte, dopo aver attraversato a nuoto l'Ellesponto, dall'impetuosa corrente, grondante d'acqua correrò da te, mia sposa. Basterà solo che lassù, nella tua alta torre, una lampada nel buio tu accenda, che io abbia a seguirla come unica stella. Così, fissando lei, e non Bote o Orione, né il solco del carro, io possa finalmente giungere al dolce tuo porto. Perciò, cara, fai in modo che il soffio tremendo del vento non debba spegnere la guida luminosa della mia vita. Ero assentì silenziosa con occhi ridenti, subito dopo nascondendo sotto il mantello la gota arrossata. Così, tacitamente, si scambiarono la promessa di segreti menei. Poi, concordata in tal modo la veglia d'amore, contro voglia l'un dall'altra si separarono e nella notte fosca ritornarono, lei alla torre e lui alle rive scoscese di Abido, fremendo entrambi per il desiderio dei convegni segreti. Quando nuovamente si levò la pronuba oscurità, Ero diede il luminoso annuncio delle fatali nozze, che sulla sponda opposta del mare Leandro impaziente attendeva. Al risplendere di quella luce il suo cuore ardeva insieme alla lampada, infiammato d'amore. Ma udendo il fragore dei furibondi flutti, dapprima tremò. Quindi riprese coraggio e così parlò, esortando il suo animo. Amore spietato,
terribile il mare, fuoco l'uno, acqua l'altro. Non temere il fuoco, cuor mio, e neppure la piena delle acque. Forse sei preoccupato per le onde? Ricordati che Afrodite è nata dal vasto mare e domina su di esso come sui nostri affanni. Ed allora le belle membra spogliò delle vesti, che avvolse poi sul capo. Infine, tuffandosi dalla riva, si immerse nei fiumi. Nuotando veloce, si affrettava verso la lampada, nave nocchiero al contempo. Ero intanto sulla cima dell'alta torre, col proprio mantello cercava di riparare il lume dallo spirare dei venti funesti, finché Leandro, dopo molto faticare, finalmente giunse in porto. Allora ella lo condusse al sicuro e ancora ansimante, in silenzio sulla porta, l'abbracciò, mentre dal suo corpo cadevano gocce d'acqua salsa. Quindi l'accompagnò nella sua segreta stanza di vergine, ma ormai pronta per le nozze, e gli deterse tutto il corpo, ungendolo con olio profumato. Infine, sul morbido letto si strinse allo sposo, rivolgendogli parole ricolme d'amore. Mio sposo, molto sei sofferto per me, quanto nessun altro avrebbe fatto mai. Ora, qui sul mio seno, abbandonati e dimentica la fatica. Così ella disse, ed egli le sciolse la cintura per adempiere i riti della benigna Afrodite. Furono così celebrate le nozze, ma senza cori né inni, e nessuno invocò col canto la pronuba Era, né sul letto brillò la luce delle fiaccole, nessuno mosse passi di danza o intonò canti minori. Ed invece il silenzio preparò il talamo nuziale, mentre la tenebra ornava la sposa già splendida. E dall'aurora lo sposo, ancora fragrante dell'amore notturno, nuotava verso le opposte sponde marine, mentre la sposa tornava ad essere fanciulla. Entrambi sempre bramavano che il giorno giungesse al tramonto, ed insieme pregavano che il sole ritardasse il suo sorgere. Ma non a lungo poterono godere la passione in sogno, perché breve fu la loro vita travagliata. Quando sopraggiunse la stagione del rigido inverno, in cui si agitano tremende tempeste e bufere, che sferzano tutta la distesa marina e turbano persino gli abissi, ed i marinai hanno ormai tratto le navi a secco, lo sposo intrepido non si faceva intimorire dalla furia del mare. Il messaggio di luce, infida e spietata, che Ero gli inviava, lo spingeva a sprezzare il pericolo. Non avrebbe dovuto la misera sposa accendere più il lume fatale, ma non fu capace di rinunziare al suo Leandro, neppure per poco. Amore e destino la costringevano a tanto. E venne la notte, quando i venti soffiano impetuosi e terribili. Leandro, come di consueto, stava avanzando sul dorso delle onde, spinto dal desiderio per l'amata consorte. Ma montagne d'acqua si sollevavano davanti a lui, al punto che il mare pareva confondersi col cielo in tumulto, mentre da ogni parte s'alzava il fragore della lotta dei venti. Colpito dall'avverso impeto dei flutti, l'audace nuotatore era sbattuto per ogni dove. Ciò nonostante, continuava a lottare, senza però riuscire ad avanzare. Ero intanto, non vedendo arrivare il suo bene, con occhi insonni stava nella lontana torre, assalita dalla tempesta dell'angoscia del pianto. Immaginando allora di rivolgersi a lui, così diceva: «Cos'è successo? Perché non vieni più? Temi la forza delle onde che prima disprezzavi? Dov'è finito l'ardito navigante che eri? O forse non è la paura, bensì un'altra la ragione del tuo mancato arrivo? Temo infatti di non piacerti più, che più del vento possa errare il tuo amore. Pavento che le braccia di un'altra cingano il tuo collo, che un nuovo amore soppianti il nostro. O che io possa morire prima che questo accada. Temo tutto.
chi mai ha amato senza avere alcun timore? La lontananza poi genera facilmente la paura. Perché stai distante da me, lento nuotatore? Non mi lasciar sola trascorrere notti in sogno. Ma no, vano invece questo mio timore. Sono le onde del mare invidioso che ti trattengono. Perché proprio tu, Poseidone, che tante volte provasti il fuoco della passione, ostacoli il cammino del mio sposo? Ti prego, non continuare a infuriarti. È un vanto indegno del re dei mari essere violento contro un semplice nuotatore. Alla tua potenza s'addice mostrarsi intere flotte. Abbi pietà, risparmiaci entrambi. Pure la mia vita è sospesa su quegli stessi flutti. Frattanto, il coraggioso Leandro, travolto da gorghi implacabili, più volte supplicò Afrodite Marina e più volte lo stesso Poseidone, né mancò di rammentare a Borea la sua attica sposa. Ma nessuno di costoro lo ascoltò e gli venne in soccorso, né amore bastò a tener lontane le parche. Ed allora, fiaccato da una forza superiore, gli venne meno lo slancio delle membra infaticabili. A fiocchi l'acqua salata gli scese in gola e suo malgrado ne bevve gran sorsi funesti. E all'improvviso un crudele soffio di vento spense il lume, mentre intanto si spegneva la vita dello sfortunato Leandro. Sorse l'aurora. Ed Ero allungava lo sguardo ovunque, sperando di scorgere il suo sposo solcare l'ampio dorso del mare, ma non riuscì a vederlo, nonostante tutti i suoi sforzi. L'assalì allora lo sgomento, pensando ad un sogno, della notte appena trascorsa. Era l'ora che porta i veridici sogni, e la lampada sonnecchiava. Mi cadde lo stame dalle dita impigrite dal sonno e così posai la testa sul cuscino. Mi parve allora di vedere un delfino nuotare in mezzo all'ombra, finché una enorme lo trascinò sulla spiaggia, ormai esanime. Quando infine vide ai piedi della torre il corpo dell'amato, senza più vita e lacerato dagli scogli, si stracciò la veste e si gettò a capofitto nel vuoto, volendo restare per sempre insieme a lui. E così insieme rimasero, pur nella sorte estrema e sventurata.